Vorrei tornare su Enrico Mattei, del quale sono stato un strettissimo collaboratore, per dire che in Italia è avvenuta qualcosa di orrendo, di sporco. Era stata fatta un'inchiesta quando l'aereo precipitò a Bascapè, un'inchiesta vergognosa che era soltanto fatta da depistaggi e da coperture della verità. Un'altra mezza inchiesta era stata subito chiusa. Io nel 1994 ho pubblicato con la Mondadori un libro che si chiama La grande sfida e sono riuscito ad avere dagli archivi americani una serie di documentazione secret o top secret dagli archivi della John Fitzgerald Kennedy Library di Boston, dall'Eisenhower Library di Abbey Lane, e con mia sorpresa ho scoperto che tra Mattei e Kennedy c'era una corrispondenza molto molto stretta. L'Italia, dopo la crisi di Suez, quando Inghilterra e Francia erano stati invitati dagli Stati Uniti a ritirarsi durante la guerra di Suez, perché gli Stati Uniti temevano uno shock petrolifero, l'Italia avanzò la proposta di coprire un ruolo di nazione strategica sul Mediterraneo in sostituzione di Francia ed Inghilterra. Kennedy era d'accordo, però bisognava dare stabilità politica al governo italiano che cambiava ogni mese, ogni 2 mesi. C'era stata la crisi del governo Tambroni che durò 1 mese e mezzo. Però per dare stabilità politica bisognava scegliere un uomo e fare delle riforme. Kennedy, quello che io sto dicendo è in documenti segreti americani, Kennedy esaminò tutti i possibili interlocutori italiani, li scartò subito, esaminò Fanfani, via, Gronchi, via, e arrivò a Mattei. Di Mattei Kennedy, e si vede nei documenti che io ho esaminato, era affascinato da Mattei Kennedy. E cominciarono delle trattative. Una prima trattativa, una tranche di trattative, avvenne al Hotel El Cerso di Roma in grandissimo segreto. Mattei non si fece assistere da nessuno, perché era una questione di grande segretezza. Kennedy chiese alle grandi compagnie americane di mettere Mattei in condizione di fare affari, di offrire a Mattei contratti migliori di quelli che Mattei aveva fatto con l'Unione Sovietica. E così, dopo lunghe trattative, venne fatto un contratto tra l'ENI e la Esso per la fornitura di 12 milioni di tonnellate l'anno di grezzo a condizioni veramente migliori di quelle che Mattei aveva strappato dall'Unione Sovietica. Dopo l'accordo, sempre segretissimo, dell'accordo commerciale, si passò alla trattativa politica, che durò parecchio. Da parte americana parteciparono il responsabile della politica estera di Kennedy e il futuro capo della CIA in Italia. E quindi Mattei accettò di affrontare questa esperienza e doveva andare a dicembre a incontrare Kennedy, dicembre 1962. Io ero molto vicino a Mattei, certamente non ne parlò con nessuno, nemmeno con me, però era abbastanza teso in quei giorni, aveva ricevuto minacce. La cosa che mi colpì, che era stato in Sicilia il 18 ottobre del 1962, c'era stato un incontro a Gela, un consiglio di amministrazione dell'Agip mineraria. Lui transitò da Palermo, mi chiamò e ti voglio vedere subito in aeroporto. Arrivò con l'aereo aziendale, mi diede un po' di indicazioni su fatti che stavamo svolgendo e io dissi Presidente, venga entro l'anno perché abbiamo fatto una realizzazione a Gela che voleva lei, un grande deposito costiero per importare dalla raffineria di Gela i prodotti sul mercato perché funzionavano le raffinerie di Augusta, quindi noi eravamo assenti sul mercato
siciliano, e lui disse: non posso venire, ho parecchi impegni, ci vediamo il prossimo anno. Era comunque contento di questa realizzazione. Dopo 7 giorni ricevo una sua telefonata, io mi trovo a Palermo perché io avevo un incarico, quello dello scoutman, che è l'uomo dei servizi segreti nel petrolio, quello che cerca di sapere cosa fanno le altre compagnie per cercare di fregarle, no? Mi disse: sto partendo per Gela. Presidente, ma come mai? Dice: no, poi glielo dico. Io arrivai a Gela prima di lui e andai al motel dell'Agip e mi dissero: non atterra qui, perché l'Agip aveva un aeroporto privato che si chiama Aeroporto di Ponte Olivo, con una pista sorvegliatissima dall'ANIC. La sera prima avevano messo una carica di tritolo e avevano rotto la pista per non farlo atterrare, per farlo venire con l'elicottero semmai. E lui dovette atterrare a Catania. Arrivò intorno alle 13, abbiamo parlato di problemi che c'erano in corso, soprattutto che riguardavano l'Iraq. Ecco, Iraq. Nessun libro dei 300 e rotti libri che sono stati pubblicati nel mondo su Mattei hanno parlato mai dell'Iraq. Mai. Dell'Iran. Ma l'Iraq no. Io sapevo che c'era una questione. In Iran non si era riusciti a fare l'accordo, non si era riusciti ad entrare nel consorzio dopo la caduta di Mossadegh, fatto cadere dagli anglo-americani perché aveva nazionalizzato il petrolio, fatto cadere con l'uso dei sicari dell'economia, quindi non hanno orchestrato un'operazione CIA, non hanno utilizzato dei sicari economici per mettere in difficoltà lo Stato iraniano. È caduto Mossadegh, anzi fu denunziato come fosse un pazzo, invece era un uomo saggissimo, era presidente del Consiglio del primo governo democratico iraniano, un governo democratico eletto dal popolo. Poi gli americani ritornarono con gli inglesi, riaprirono le compagnie anglo-americane e fecero un consorzio e noi siamo stati rifiutati. Non siamo potuti entrare nel consorzio perché ci hanno detto: no, voi non siete in Medio Oriente. Abbiamo detto: ma ci sono delle piccole società finanziarie vostre, americane e inglesi, che sono finanziarie. Dice: no, comunque voi non potete entrare. E Mattei dice: andiamoci a prendere il petrolio in Iraq. Cos'era successo? Negli anni 30 io ho avuto il piacere, non negli anni 30, ho avuto il piacere di conoscere nel 1978 a Taormina Dino Grandi, ex ministro degli esteri del governo di Mussolini, il quale in una cena tra amici alla fine mi ha informato, saputo che ero dell'ENI, mi ha informato che nel 1934 l'Italia, l'Agip è stata fondata nel 1926, era riuscita ad ottenere in Iraq il più grande giacimento iracheno, nell'area di Kirkuk, l'area kurda del nord dell'Iraq. Era riuscita per l'abilità di Dino Grandi, che era un politico abile, il quale venne a patti con gli inglesi, che avevano ottenuto l'85% del territorio iracheno, una concessione enorme, con una sessantina di concessioni, perché aveva il protettorato. L'Iraq era un'invenzione di Churchill, perché capiva lui che mettendo una linea, un rettangolo, unificando sciiti, curdi e sunniti turcomanni, avrebbe creato un paese in eterno conflitto e quindi facilmente governabile, facilmente dominabile da un punto di vista coloniale. Dino Grandi diede appoggio, perché scadeva il protettorato inglese nel 1934, diede appoggio presso la Società delle Nazioni, era l'ex ONU, e diede appoggio all'Inghilterra, e in contropartita l'Inghilterra accettò che l'Agip rivelasse una società piccola petrolifera e poi accettò che questa società piccola si ingrandisse fino a diventare una concessione importante che si chiamava Mosul Oil Field. Però avvenne un fatto: 1935 ottobre, le truppe italiane invadono l'Etiopia, gli inglesi ricattano l'Agip, dicono: se tu vuoi che noi interveniamo alla Società delle Nazioni
per non far fare delle sanzioni pesanti e soprattutto per non far fare un embargo petrolifero, ci deve ridare la Mosul o il Field, ce la deve cedere. Dino Grandi mi ha raccontato che trattò una trattativa difficile e alla fine trovarono una soluzione. Sarebbe andata agli inglesi e anche agli americani, perché la Iraq Petroleum Company aveva una quota americana, e sarebbe andata il 51%, però l'Agip avrebbe avuto un 39% e una presenza strategica nel gold share della società, cioè avrebbe partecipato alle politiche e alle strategie della Iraq Petroleum Company. Quando, mi raccontò Dino Grandi, ritornò a Roma contento perché aveva salvato la Mosul del Field, in effetti una presenza, in attesa che poi magari le cose si potevano chiarire, Mussolini ebbe paura, ha detto no, cediamo la società perché gli inglesi poi mi possono giocare un brutto scherzo e io non mi posso fermare in Etiopia con un embargo. Mattei sapeva tutto questo e dopo che siamo stati rifiutati dal consorzio iraniano ha detto andiamoci a prendere il petrolio in Iraq. Si formò un gruppo molto ristretto. Questo è stato l'oggetto di quest'ultimo libro, che è uscito un anno dopo del penultimo, ma io non potevo trovare la registrazione a Dino Grandi, che si era perduta nelle carte. Ho trovato un giorno del 2006 questa registrazione e quindi tutti i dati che mi aveva dato. Sono andato all'archivio storico a Pomezia dell'ENI e non trovavo Iraq, non trovavo assolutamente Iraq. Poi, cercando, ho trovato un faldone di documenti, tutti crepitati. Si parlava di arance, si parlava di gite, poi abbiamo trovato la chiave, dopo 3 mesi di ricerca, di lettura, abbiamo tradotto ed è uscito fuori quello che è uscito. Io lavorai con l'equipe che andò in Iraq, molto in stretta rapporto. Si andò in Iraq quando Qassem, nel 1958 agosto, abbatté la monarchia irachena di re Faisal II. Qassem venne contattato nello stesso mese di agosto, in una caserma, mentre fuori si sparava. È stato portato a Qassem una credenziale di Mattei, nella quale Mattei diceva vogliamo fare con voi un contratto paritetico, un partenariato, non un contratto in cui vi vede paese esattori di tasso e esattori di royalty. Facciamolo insieme, poi facciamo una società paritetica che si occuperà anche di altre cose connesse al petrolio. Qassem ha accettato e ha detto io voglio però che prima bisogna cacciare via l'Iraq Petroleum Company, cacciare via l'Iraq, un fatto eclatante, straordinario. E così si cominciò a dare assistenza a Qassem, assistenza legale, esaminando concessione per concessione dell'Iraq Petroleum Company, per vedere dove l'Iraq Petroleum Company aveva mancato, aveva violato. L'Iraq Petroleum Company su 60 rotti concessioni ne aveva solo sfruttato 3. Si era mantenuto in riserva con un atteggiamento di scorrettezza enorme, come riserva le altre risorse, privando il popolo iracheno di quelle royalties, ancorché irrisorie. E così nel 1962, inizi 62, Qassem, perché ci fu una trattativa lunga, revocò le concessioni, quasi 57 concessioni, all'Iraq Petroleum Company. Era qualcosa di una bomba, cioè una delle più grandi compagnie del mondo, più potenti, veniva buttata fuori. Perché? Perché Qassem avrebbe fatto entrare l'ENI. Io seguì molto da vicino la faccenda, però non eravamo sicuri di essere sfuggiti ai servizi segreti americani e inglesi, perché sa, in Italia c'era parecchia gente che voleva la fine di Mattei, parecchia gente. Mattei aveva rotto con Fanfani, perché aveva appoggiato un governo siciliano di un'esperienza molto particolare politica, per ottenere Milazzo, per ottenere delle concessioni, e mandò alla posizione i fanfaniani siciliani, che non era gente troppo facile, erano Gioia, Lima e via dicendo.
quindi aveva indirizzato i finanziamenti alla DC da Fanfani a Moro, cioè era rottura totale. Fanfani nel periodo dell'Iraq era Presidente del Consiglio. Poi c'era la questione Cefs. Mattei agli inizi del 2006 aveva cacciato fuori Cefs, il vicepresidente, che era un uomo dei servizi inglesi, quindi Mattei era isolato. E durante la trattativa abbiamo scoperto, con quei documenti che io ho avuto a Boston e Abbey Lane, ho scoperto che c'erano stati degli interventi pesantissimi dell'ambasciata americana e inglese a Roma su Fanfani per fermare Mattei. E Fanfani ha risposto: io Mattei non lo posso fermare, cioè non ho il potere. È una cosa gravissima. Fermare ad ogni costo, la frase ad ogni costo è quella che mi rimase, ad ogni costo. Si fece una società, Cassem fece una società nazionale e per poter fare poi una società paritetica con noi. Cassem fece sapere che voleva dare un annunzio al giornalismo internazionale di questo progetto della costituzione della compagnia nazionale, che era nazionale, non era più, non c'erano più influenze esterne, e noi abbiamo detto no, prendi tempo, era il 16 settembre del 1962 e Cassem, con la smania di dimostrare al popolo, alle masse popolari, che stava lavorando per il bene dell'Iraq, rilasciò una intervista che ci fece gelare a quel tempo. Ha detto: io ho revocato le concessioni all'Iraq Petroleum Company e sto realizzando una società paritetica con l'ENI, con l'italiana ENI. Ci siamo sentiti persi, era grave, gravissimo. Abbiamo detto a Mattei di stare attento, di non viaggiare più in aereo. E quando arrivò in Sicilia il giorno 26 di ottobre, la sorpresa nostra era: io ero in Sicilia perché mi occupavo della politica mediterranea. Ecco, eravamo terrorizzati. Io ho detto: Presidente, non riparta stasera a Milano, non riparta, venga con me. Andiamo in campagna, mia moglie ha già delle campagne vicino Palermo, si riposi, non chiami nemmeno sua moglie. Un amico, uno di noi, eravamo un gruppo di alleni, andrà a Roma, avviserà sua moglie, ma lo farà in modo privato. Per un mese, dice: no, devo andare, devo incontrarmi a Milano con l'onorevole Tremelloni stasera e devo poi partire. Devo fare il contratto con l'Algeria, un altro contratto molto osteggiato dalle anglo-americane, ma soprattutto da Fanfani, perché Fanfani non voleva che Mattei riportasse avanti una politica di rottura nei confronti delle 7 sorelle, perché è stato Mattei a definire sorelle, ma in verità all'inizio voleva dire sorellastre, e poi i giornalisti l'hanno modificato. Comunque ha voluto partire lo stesso Mattei, e quella sera l'aereo è caduto. È caduto. In Italia è avvenuta un'altra porcheria, scusate perché io uso dei termini molto pesanti, una porcheria degna di un paese, anzi degna di nessun paese al mondo. Quando io pubblicai La Grande Sfida riaprirono l'inchiesta. Il procuratore Vincenzo Calia di Pavia, zona dove Mattei, l'aereo è caduto. Aprirono l'inchiesta perché la novità era il rapporto di Mattei-Kennedy, era una novità assoluta. Indagò con molta serietà Vincenzo Calia, molta serietà. Io ho avuto l'onore di collaborarlo molto da vicino continuamente all'avanzamento dell'inchiesta e si accertò l'avvenuto sabotaggio. Si sono riesumati i corpi di Mattei e il nero Bertuzzi, che era il pilota, si sono trovate tracce di esplosivo, Compound 100, un esplosivo potentissimo. Si è accertato che l'esplosivo era stato messo sotto i comandi del carrello e si può fare attraverso il rotino, si infila la carica con una calamita, e che l'aereo era stato portato dentro la notte della notte, tra il 25 e 26, è stato portato dentro l'hangar militare l'hangar della NATO militare, quello che vi dico nell'inchiesta, ed è stato sabotato dai servizi. L'ho scritto e
E l'aereo, quando il pilota azionò la cloche per scendere,